Una bellissima villa Ibiza per le vacanze di Ignazio Moser con la sua Cecilia Rodríguez, Nicola Ventola e Tony F. L'allegra comitiva è partita e Moser ha scelto un nuovo look da sfoggiare in vacanza. Prima di salire sull'aereo si è tagliato di nuovo i capelli dopo la rassatura radicale all'isola dei famosi e si è tinto di biondo platino, grintoso e all'altezza della compagnia scelta per le vacanze. Grazie per la visione!